Sindaco, siamo con Lorenzo Tassoni. Eccolo qua al telefono. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, Buongiorno. volevo farti i complimenti e ringraziarti perché la storia che abbiamo letto in questi giorni è una storia che mi ha colpito davvero tanto per tanti motivi, ma soprattutto perché è stata salvata una bambina e quindi volevo davvero ringraziarti tanto e approfittare anche per invitarti in municipio lunedì all'una se puoi, perché così tutta la comunità ti ringrazia. Ok. Perché hai fatto qualcosa di straordinario. È arrivata così questa mattina, mentre giravamo in servizio, la convocazione dell'eroe di Sant'Antonino a Casugana. Una lunga telefonata con il sindaco Mario Conte, al termine della quale Lorenzo era evidentemente emozionato. Ti sei dimostrato davvero un grande cittadino, un grande uomo. Grazie, veramente. Non so veramente cosa dire, cioè nel senso veramente. Grande umiltà per questo 28enne veneziano che da diversi anni vive a San Zeno. Laureato a Padova, in Laguna ci torna quasi ogni giorno, visto che lavora come addetto museale a Palazzo Manfrin. Lunedì alle 5 del pomeriggio si è trovato al posto giusto nel momento giusto, ovvero sotto questo palazzone di via Sant'Antonino quando è caduto a terra un tablet e stava per precipitare una bambina di 4 anni. Ho sentito proprio dal nulla questa cosa che è caduta, questa altezza, e non ho fatto altro che proprio mettermi così e guardare verso l'alto. Ho alzato la testa, ho visto questa scena di questa bambina appesa con un braccino là sopra sul lato corto del terrazzo che mi guardava senza urlare appunto, ma solo impaurita, cioè proprio... E poi quando si è mollata dove ha sbattuto? Ha sbattuto da qualche parte o è venuto direttamente sulle tue braccia? Non è è rimbalzata su questo terrazzo qui e appunto secondo me è stato questo ad avermi permesso di prenderla più saldamente, se no non lo so cosa sarebbe successo. Non ho urlato, ma ho detto a gran voce ti prego no, avvicinandomi perché non ero sconvolto dalla cosa. No. Dopo che è arrivata prima la madre in bicicletta, visto i sanitari attorno alla bambina, si è gettata dalla bicicletta in preda al panico, proprio divincolandosi. Poi una volta calmata mi ha baciato un piede che non... Il papà invece? Ha visto la bambina, era tutto bene, mi ha abbracciato anche lui, ci siamo abbracciati, io in lacrime, ovviamente anche tutti in lacrime.